BICCHIERE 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 LEGGERE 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 ANANAS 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 GRANCHIO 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 NATURA NATURA LUMACA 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 FINZIONE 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 GIOIELIERE TENDENZA RITORNO BICCHIERE BICCHIERE LEGGERE LEGGERE ANANAS ANANAS GRANCHIO GRANCHIO NATURA LUMACA LUMACA FINZIONE GIOIELIERE GIOIELIERE TENDENZA TENDENZA RITORNO AUTORIZZAZIONE AUTORIZZAZIONE ELISSE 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 FATTO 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 ETA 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 NATIVO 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 BIRRA BIRRA AQUILONE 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 PISELLO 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 STIMOLO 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 AUTORIZZAZIONE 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 EMPLANTE TECK ELISSE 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 Zero in Fatto Età Età Puzzle Puzzle Nativo Nativo Birra Birra Aquilone Aquilone Pisello Pisello Stimolo Stimolo Stagione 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 Coccodrillo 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 Palestra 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 Porte Forte Porte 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 polvere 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 pescheria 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 circostanza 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 pastello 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 cannuccia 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 saggezza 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 stagione stagione coccodrillo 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 palestra palestra forte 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 polvere polvere pescheria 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 circostanza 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 pastello pastello pieno matrimonio cannuccia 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 saggezza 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 Sud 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 Necessario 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 Promettere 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 Culturale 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 Strisciare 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 Spiegazione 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 Tacco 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 Paradiso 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 Allungare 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 Balletto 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 Sud Sud Necessario Necessario Promettere Promettere Culturale Culturale Strisciare Strisciare Spiegazione Spiegazione Tacco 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 Paradiso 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 Allungare allungare balletto balletto ostrica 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 ponte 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 paura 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 isola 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 stanza utile stanza utile stanza utile stanza utile fa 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 crosta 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 vino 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 bollire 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 ostrica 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 ponte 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 paura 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 ponte sessi l'estero ho ponte l'estero il il Crosta Rispetto Rispetto Vino Vino Bollire Bollire Orecchio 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 Rifiuti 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 Tv e film Tv e film Tv e film Tv e film Mistero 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 Anacronismo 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 Rugby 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 Suono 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 Curiosità Conduttore Contuttore Conduttore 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 Resa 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 Orecchio Orecchio Rifiuti Rifiuti TV e film TV e film Mistero Mistero Anacronismo Anacronismo Rugby Rugby Suono Suono Curiosità Curiosità Conduttore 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 Resa Resa Presto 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 Conoscenza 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 Trascurare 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 Iscruttivo istruttivo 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 un terzo un terzo un terzo un terzo gettare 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 panettiere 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 attivo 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 legale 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 vero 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 trascurare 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 istruttivo istruttivo un terzo un terzo un terzo un terzo gettare gettare terzo che tempo Vero? Frutteto. Abitudine. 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 Finestra. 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 Bellissimo. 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 Incubo. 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 Candidato. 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 Esca. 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 Preparare. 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 Sedano. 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 Uovo. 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 Frutteto. Frutteto. Abitudine. Abitudine. Finestra. Finestra. Bellissimo. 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 Incubo. Incubo. Candidato. Candidato. Esca. Esca. Preparare. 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 Sedano. Sedano. Uovo. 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 Secondo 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 Patriottismo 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 Colori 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 Nero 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 Orecchini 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 Strada Dolce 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 Lavoro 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 Grassetto Ricevere Ricevere Secondo Secondo Lavoro Patriottismo Patriottismo Colori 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 Nero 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 Orecchini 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 Grassetto Grassetto Effetto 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 Passione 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 Pinguino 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 Gigante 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 RUOLO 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 Orologio a cucu Comprensione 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 Libro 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 Squalo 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 Rifiuto Rifiuto Rebelo Rifiuto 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 Effetto Rifiuto Effetto Passione Passione Pinguino Pinguino Gigante Gigante Ruolo Orologia QQ Orologia QQ Comprensione Comprensione Libro Libro Squalo Squalo Rifiuto Rifiuto Retta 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 Triangolo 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 Grato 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 Delfino Delfino Topo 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 L'eatta Diminuire Sport Ads Sport Res Ez кан Bens Scogliattolo Casa Le quantità Le quantità Le quantità Retta Retta Triangolo Triangolo Grato Grato Delfino Delfino Topo Topo Diminuire Diminuire Saltare la corda Saltare la corda Scogliattolo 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 Casa Casa Le quantità Le quantità Scrivi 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 Trattato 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 Tappeto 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 Immagine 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 madre occupazioni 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 linea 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 indovina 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 rinoceronte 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 scrivi scrivi trattato trattato tappeto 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 immagine immagine madre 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 occupazioni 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 linea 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 rinoceronte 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 Ufficio postale Aula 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 Risoluto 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 Saggio Saggio Contatto Fondo Fondo Tenero Tenero Collo Collo Spezzatura Spezzatura Ufficio postale Ufficio postale Aula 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 Risoluto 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 Un sacco Un sacco di patatine Contatto Contatto Fondo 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 Tenero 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 Collo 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 Dipingere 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 Noioso Noioso Noyoso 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 Materiale scolastico. Erba. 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 Funzione. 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 Quinto. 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 Camicia. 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 Disgusto. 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 Parite. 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 Nozione. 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 Dipingere. Dipingere. Noioso. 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 Materiale scolastico. Materiale scolastico. Erba. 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 Funzione. Funzione. Quinto. Quinto. Camicia. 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 Nozione Foresta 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 Vocazione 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 Foglio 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 Conto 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 Trasportare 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 Mille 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 Svegliare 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 Invitare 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 Crescita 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 Trascorrere Foresta Vocazione Foglio Conto Trasportare Mille Svegliare Svegliare Invitare Invitare Crescita Crescita Trascorrere Trascorrere Pijama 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 Turno Barbaro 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 Cabolo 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 Metodo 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 Silenzioso Silenzioso Carne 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 Partire Carestia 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 Cavallo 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 Pijama Pijama Turno Turno Barbaro Barbaro Cavallo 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 Metodo Metodo Silenzioso Silenzioso Carne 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 Partire Partire Carestia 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 Cavallo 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 Selezionare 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 Volpe Selezionare Volpe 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 Largo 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 Diario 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Gamba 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 segretario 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 pari antico antico picchio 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 selezionare selezionare volpe volpe largo largo diario diario dito del piede dito del piede dito del piede pari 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 antico antico Picchio Picchio Cielo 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 Coniglio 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 Compromesso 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 Laboratorio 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 Argento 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 Una scatola di fiammiferi Mezzo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Gelato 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 Angolo Angolo Cielo Cielo Coniglio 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 Compromesso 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 Laboratorio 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 Argento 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 Compromesso Catu... Scupere processing Adesso Perfetto essere d'accordo gelato gelato angolo angolo astronauta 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 sotto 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 pellacanestro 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 muta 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 scala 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 pulcino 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 morto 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 vestito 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 costola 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 saltare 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 astronauta astronauta sotto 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 pellacanestro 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 mucca mucca scala scala e scala colcino cucchia scala scala colcino colcino scala scala costola saltare gatto gatto evitare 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 sole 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 canguro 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 persuadere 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 gentile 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 viaggio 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 porro prosperità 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 alimentazione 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 Gatto Gatto Evitare Evitare Sole Sole Canguro Canguro Persuadere Persuadere Gentile Gentile Viaggio Viaggio Porro Porro Prosperità Prosperità Alimentazione Alimentazione Bambola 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 Balado Calcio Bambola Calcio Bambola Calcio Bambola Nutrizione Perisonaggio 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 Sale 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 Biologo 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 Grado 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 Cipolla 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 Cartoleria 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 Appartamento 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 Bambola Bambola Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Nutrizione Nutrizione Personaggio Personaggio Palla Cipolla Cartoleria Cartoleria Appartamento Appartamento Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Contentissimo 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 Mucca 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 Costruire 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 Macelleria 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 Invidia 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 Discutere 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 RISPONSABILITA' RIGHELLO Occhiata Calze autoreggenti Contentissimo Bocca Costruire Costruire Macelleria Macelleria Invidia Invidia Discutere Discutere Responsabilità RISPONSABILITA' RIGHELLO RIGHELLO Occhiata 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 Immaginazione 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 Ripetere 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 LENTO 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 CHIESA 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 CONTEMPORANEO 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 CUBO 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 CETRIOLO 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 Immaginazione Immaginazione Moltitudine Moltitudine Ripetere Ripetere Sala da pranzo Sala da pranzo Stupido Stupido Lento Lento Chiesa Chiesa Contemporaneo Contemporaneo Cubo Cetriolo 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 Luna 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 Bistecca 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 Aereo Prezioso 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 Frigorifero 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 Inverno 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 Mensola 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 Vivo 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 Bisogno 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 Sveglia Sveglia Luna Luna Bistecca Bistecca Aereo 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 Prezioso Prezioso Frigorifero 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 Inverno Inverno Mensola. Mensola. Vivo. Vivo. Bisogno. Bisogno. Impaurito. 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 Fortuna. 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 Sala. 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 Fragola. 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 Motociclo. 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 Abbandonare. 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 Sleep. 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 Pallavolo. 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 pallavolo mezzonotte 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 tavolo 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 impaurito impaurito fortuna fortuna sala fragola fragola motociclo motociclo abbandonare abbandonare slip slip pallavolo pallavolo mezzonotte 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 tavolo tavolo fallire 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 febbre fibra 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 corto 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 guarda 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 panico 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 microscopico microscopico microscopio acuto tacchino penello fallire febbre versare versare corto corto guarda panico panico microscopio microscopio acuto acuto tacchino tacchino pennello pennello cessare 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 frustrazione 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 settimana prendere in prestito conflitto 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 dritto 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 stella del nord stella del nord stella del nord stella del nord cane scientifico gravità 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 cessare cessare frustrazione frustrazione settimana settimana prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito conflitto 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 dritto dritto fisi qui stella del nord stella del nord cane cane scientifico scientifico gravità gravità luglio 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 secolo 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 masticare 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 giocare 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 gioiello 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 arrabbiato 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 odore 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 nuoto nuoto mano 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 farfalla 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 gioiello luglio luglio secolo tavolo secolo luogo secolo masticare masticare Giocare Gioiello Gioiello Arrabbiato Arrabbiato Odore Odore Nuoto Nuoto Mano Mano Farfalla Farfalla Indipendenza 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 Sicuro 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 Sangue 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 Scarpe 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 Meccanismo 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 Genitori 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 Camicetta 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 Gelosia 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 Ristorante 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 Caviglia Indipendenza Sicuro Sangue Scarpe Meccanismo Genitori Camicetta Gelosia Ristorante Ristorante Caviglia Caviglia Coda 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 Madro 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 Ambizione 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 professione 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 concentrarsi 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 eredità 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 intelletto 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 articolo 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 diamante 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 pazzo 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 coda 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 magro ambizione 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 professione professione jazz concentrarsi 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 eredità eredità Intelletto Articolo Diamante Pazzo Piccolo Morire di fame Morire di fame Morire di fame Morire di fame Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Incontro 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 3 3 3 3 3 Stretto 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 Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Pane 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 Velocità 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 Merire di una lattina di birra Pane Pane Il Perfittare Pane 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 E Pane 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 Stretto Una lattina di birra Una lattina di birra Pane Pane Un pezzo di torta Un pezzo di torta Velocità Velocità Principale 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 Capra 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 Argomento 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 Tamburello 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Gioia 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 Soldato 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 Culto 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 Tenda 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 Dissolvenza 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 Principale Principale Capra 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 Argomento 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 Tamburello Tamburello Sylvio A buon mercato Av Shout Che Quindi Dissolvenza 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 Dissolv Culto Tenda Tenda Dissolvenza Dissolvenza Famoso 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 Afferrare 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 Aumentare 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 Creatura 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 Costruzione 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 Samicerchio Cortesia Cortesia Stomaco Stomaco Kilogrammo Braccio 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 Famoso Famoso Afferrare Afferrare Aumentare Aumentare Creatura Creatura Costruzione Costruzione Samicerchio Samicerchio Cortesia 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 Stomaco Stomaco Kilogram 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 Braccio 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 Candela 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 Cranio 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 Costellazione Modestia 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 Casalinga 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 Fruttivendolo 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 Sparco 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 Perseveranza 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 Pagmimento Pagmimento Candela Candela Cranio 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 Rifugio Rifugio Costellazione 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 Modestia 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 Casalinga Casalinga Fruttivendolo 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 Sporco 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 Perseveranza Perseveranza Peppagallo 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 Camminare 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 Lotta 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 Spese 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 Manuale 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 Mare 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 Oca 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 Processi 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 Divano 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 Pappagallo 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 Camminare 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 Lotta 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 Cielo Sustane Ma Cielo Plettino Cielo Home Gun Mare Mare Affetto Affetto Oca Oca Processi Processi Divano Divano Vanità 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 Convenzione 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 Schema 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 Piazza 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 Neutro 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 Politica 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 Leopardo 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 Prendere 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 Sopravvivenza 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 Vanità Vanità Convenzione Convenzione Schema Schema Abbraccio Abbraccio Piazza Piazza Neutro Neutro Politica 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 Leopardo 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 Prendere Prendere Sopravvivenza Sopravvivenza Tè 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 Attrice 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Rosso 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 Quasi Riparazione Specchio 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 Fuoco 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 Asino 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 Assistere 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 Te Te Attrice Attrice Spezzolino da denti Spezzolino da denti Rosso Quasi Quasi Riparazione Riparazione Specchio Specchio Fuoco Fuoco Asino Asino Assistere Assistere Documento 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 Domenica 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 Sedia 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 Esperienza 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 parco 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 lampione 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 biblioteca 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 chitarra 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 chiodo chitarra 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 domenica domenica sedia sedia esperienza esperienza parco lampione lampione biblioteca biblioteca chitarra chiodo chiodo significare significare attuale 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 cartolina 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 sottomarino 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 arancia Arancia Zucche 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 Lunedì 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 Guadagnare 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 Fatica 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 Proteggere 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 Piano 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 Attuale Attuale Cartolina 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 Sottomarino Sottomarino Arancia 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 Zucca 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 Lunedì Lunedì Guadagnare Guadagnare Tetti Justmente Tanti Don Statura Piano Pot Grid Patifornomenare Socuitenica Atutor 润 Serpente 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 Figlia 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 Forchetta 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 Totale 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 Occhiolino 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 Padella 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 Romanzo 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 Affitto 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 Cerchio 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 Sognare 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 Serpente Serpente Figlia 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 Forchetta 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 Totale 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 Occhiolino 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 Padella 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 Fr Cyberpunk Fischio Vot Emp khi Paschetti Non riazio Padella Si aggiunge Padella Fischio Cerchio Cerchio Circa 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 Stanze dell'artigianato Vuoto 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 Montagna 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Diverso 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 Evoluzione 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 Alieno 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 Acqua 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 Sposare Risiedere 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 Fuoto Vuoto Montagna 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 Grande magazzino Grande magazzino Diverso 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 alieno acqua acqua sposare sposare risiedere risiedere aperto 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 pecora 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 segreto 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 bordo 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 nipote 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 nozze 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 otto soffio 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 limone limone inferno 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 ven Cole pecs riusci con su coda nipote nozze nozze otto otto soffio soffio limone limone inferno inferno coraggio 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 amiraglio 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 spiagge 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Bloccare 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 Padre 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 È religioso È religioso È religioso È religioso Cuore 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 Parlare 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 Sfida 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 Coraggio Coraggio Amiraglio Amiraglio Spiaggia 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 Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Padre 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 È religioso È religioso Suolto Aditati Quello Pasqua Una Powu trionfo venerdì venerdì fissare fissare stivali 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 metropolitana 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 condividere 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 introdurre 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 Muscolo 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 Odio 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 Porta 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 Trionfo Venerdì Venerdì Fissare Fissare Stivali Stivali Metropolitana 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 Condividere Condividere Introdurre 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 Muscolo Muscolo Odio Odio Porta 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 Kilometro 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 forme forme elicottero mettere nastro nastro avanti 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 serra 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 furioso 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 giovane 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 sette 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 chilometro chilometro form forme elicottero elicottero mettere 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 nastro nastro avanti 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 sette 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 ascolta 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 antenato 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 comico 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 francesco patata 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 FIDANZAMENTO MONUMENTO MONUMENTO OCCHIO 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 CONGELARE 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 DORMIRE ASCOLTA ASCOLTA CAMERA DA LETTO CAMERA DA LETTO ANTENATO ANTENATO COMICO COMICO PATATA PATATA FIDANZAMENTO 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 MONUMENTO MONUMENTO OCCIO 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 PENSARE PENSARE LIBRA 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 UCCIO VIOLA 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 NIEGOZIO NIEGOZIO DI COSMETICI ORIGINE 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 Pollice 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 Calendario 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 Spesso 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 Venere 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 Pensare Pensare Libra Libra Ufficio Ufficio Viola Viola Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Origine Origine Pollice Pollice Calendare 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 Barca a vela Asciugamano Asciugamano Rumoroso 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 Uccelli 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 Conchiglia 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 Furia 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 Sentire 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 Miracolo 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 Cilindro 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 Castagna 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 Barca a vela Barca a vela Asciugamano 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 Rumoroso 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 Uccelli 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 Conchiglia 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 Sentire Sentire Miracolo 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 Cilindro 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 Castagna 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 Esagono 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 Lucertola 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 Giudice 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 Desiderio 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 Influenzare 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 Agriturismo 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 Cuscino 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 Treno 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 Numeri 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 Avvocato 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 Esagono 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 Lucertola Lucertola Giudice Giudice Desiderio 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 Influenzare Influenzare Agriturismo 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 Cuscino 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 Treno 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 Numeri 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 Un'affitto Un'affitto di pane Un'affitto di pane Scala Le scale Le scale Le scale Chiave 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 Singolo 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 Cervo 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 Privilegio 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 5 5 5 5 Astuccio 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Una fitte di pane Una fitte di pane Freddo Freddo Le scale Le scale Chiave Chiave Singolo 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 Cervo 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 Privilegio Privilegio 5 5 5 Astuccio Astuccio Gli sport Gli sport Ufficiale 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 Istinto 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 Digitale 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 sciarba sorpresa sorpresa vista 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 mantide religiosa mantide religiosa rumore arte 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 capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento ufficiale ufficiale istinto istinto digitale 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 sciarba sciarba sorpresa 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 vista vista mantide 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 religiosa mantide religiosa visore rizzo di scena rumore rumore arte arte capi di abbigliamento capi di abbigliamento caffè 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 dispessore serratura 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 sedersi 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 giocattoli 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 pelle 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 riveranza riverenza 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 soffitto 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 controversia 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 essere buono per essere buono per essere buono per Essere buono per Caffè Caffè Dispessore Dispessore Serratura Serratura Sedersi Giocattoli Pelle Riverenza Riverenza Soffitto Soffitto Controversia Controversia Essere buono per Essere buono per Anguilla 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 Facilmente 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 Allenatore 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 Dimettersi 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 Follia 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 Gomito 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 Rilassare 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 Perdere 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 Pipistrello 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 Piede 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 Anguilla Anguilla Facilmente Facilmente Allenatore Allenatore Dimettersi Dimettersi Follia Follia Gomito Gomito Rilassare Rilassare Perdere Perdere Pipistrello Pipistrello Piede Piede Negozio di giocattoli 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 Aderire Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Missione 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Ambiente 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 Zio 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 Mercato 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 Linea curva. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Aderire. Aderire. Azienda agricola. Azienda agricola. Missione. Missione. Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Ambiente. Ambiente. Zio. Zio. Mercato. Mercato. Linea curva. Linea curva. Giùvedì. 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 Genio. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Frase. Rana. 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 Grotta. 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 contare sciare civiltà arrendere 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 condanna rana grotta grotta ragazzo ragazzo contare contare sciare sciare civiltà arrendere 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 fronte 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 stazione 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 gambero aragosta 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 bicchieri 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 punto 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 elettricità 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 agonia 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 fungo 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 gambero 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 aragosta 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 città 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 natale città natale elettricità elettricità agonia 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 luce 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 pelloncino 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 sabato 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 poesia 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 aocchi su ghiaccio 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 rallegrare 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 cameriere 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 cabina telefonica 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 luce palloncino sabato poesia a occhi su ghiaccio rallegrare cameriere cameriere nuvoloso cabina telefonica cabina telefonica tigre tigre divertito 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 applaudire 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 addormentato insegnante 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 vittoria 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 pulito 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 Giunca Giunca Allegro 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 Studioso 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 Divertito Divertito Applaudire Applaudire Addormentato Addormentato Insegnante Insegnante Vittoria Vittoria Pulito Pulito Cultura Cultura Giunca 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 Allegro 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 Studioso Studioso Scuotere Svuotere Scuotere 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 Cucina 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 lungo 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 pompa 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 torta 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 pettine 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 verde proprio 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 occidentale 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 Ciliegia, scuotere, scuotere, cucina, cucina, lungo, lungo. Pumpa, pompa, torta, torta, pettine, pettine, verde. Verde, proprio, proprio. Occidentale, occidentale. Ciliegia, ciliegia. Cantare, cantare. Cantare, cantare. Posteggio, posteggio, posteggio. Occupato. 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 Tradizionale. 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 Ricorda. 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 Anormale. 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 Rimanere. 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 Ottobre Box auto Box auto Box auto Box auto Sbaglio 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 Cantare Cantare Posteggio Posteggio Occupato Occupato Tradizionale Tradizionale Ricorda Ricorda Anormale Anormale Rimanere Rimanere Ottobre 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 Box auto Box auto Sbaglio Sbaglio Popolare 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 Aquila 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 Dieci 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 Primavera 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 Nettuno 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 Pera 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 Annunciatore Facile Sandwich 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 Difetto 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 Popolare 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 Aquila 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 Dieci Dieci Pera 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 Annunciatore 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 Importare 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 tazza nazione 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 adorazione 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 10.000 10.000 10.000 10.000 calamaro calanaro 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 orma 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 dipendenza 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 carte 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 mattina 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 importare importare tazza tazza nazione nazione adorazione adorazione 10.000 10.000 calamaro calamaro orma orma dipendenza dipendenza carte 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 mattina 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 corvo carte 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 solo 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 pilutone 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 bollitore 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 gioielleria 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 buco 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 GINOCCHIO MINUSCOLO PERDONARE BUSSOLA BUSSOLA CORBO SOLO SOLO GIOIELERIA GIOIELERIA BUCO GINOCCHIO GINOCCHIO MINUSCOLO PERDONARE PERDONARE BUSSOLA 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 nonna temperatura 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 romanza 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 pompiere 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 durante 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 guancia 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 coltello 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 rosa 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 terra labor laboratorio linguistico laboratorio linguistico nonna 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 temperatura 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 s e often university has a Guancia Coltello Coltello Pregare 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Morbido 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 artista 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 eroe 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 pregiudizio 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 sirena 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 grazie graffiare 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 lavagna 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 pregare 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 Carta igienica Carta igienica Morbido Morbido Artista Artista Eroe Eroe Pregiudizio Pregiudizio Sirena Sirena Graffiare Graffiare Castello Castello Lavagna Lavagna Letto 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 Comune Globo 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 Ore Origliare Monotomia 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 esistenza guidare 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 baia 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 prevalere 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 eccellente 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 letto comune comune globo globo origliare origliare monotomia monotomia esistenza esistenza guidare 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 baia baia prevalere prevalere eccellente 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 diavolo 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 Narciso Lattuga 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 Traffico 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 Sbagliato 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 Però Carta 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 Soddisfatto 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 Sapone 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 Debole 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 Diavolo Diavolo Narciso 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 Lattuga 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 Traffico Traffico Sbagliato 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 Soddisfatto Sapone Sapone Debole Debole Campagna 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 Ordine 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 Opinione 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 Profitto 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 Novembre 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 Ripido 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 Riffiutare Riffiutare RIFIUTARE CIBO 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 LUPO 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 CAMPAGNA ORDINE OPINIONE OPINIONE PROFITTO PROFITTO NOVEMBRE NOVEMBRE RIPIDO RIPIDO CIECO CIECO RIFIUTARE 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 CIBO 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 LUPO LUPO PORTO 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 SPIRITO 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 VIA LATEA VIA LATEA VIA LATEA VIA LATEA VIA LATEA SIMPATIA SPERA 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 AVVISARE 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 PROFONDIT PROFONDITA EMPHENDO PROFONDITA MANIGLIA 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 Maniglia. Maniglia. Capace. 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 Proporre. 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 Porto. Porto. Spirito. Spirito. Via Lattea. Via Lattea. Simpatia. Simpatia. Sfera. Sfera. Avvisare. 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 Profondità. Profondità. Maniglia. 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 Capace. Capace. Proporre. Proporre. Biscotto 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 Avidità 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 Iniziale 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 Imporre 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 1 1 1 1 Ostilità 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 Controllo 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 Ciclismo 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 Potrebbe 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 Miglio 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 Biscotto Biscotto Avidità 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 Iniziale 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 Imporre Imporre 1 1 Ostilità Ostilità Controllo Controllo Ciclismo Ciclismo Potrebbe Potrebbe Miglio Miglio Movimento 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 Pasto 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 Cuculo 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 Amicizia Amicizia Nube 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 Pati Pianco socially Pati per tro Keys o rompere palestra della giungla pesante libreria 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 movimento movimento nube nube o rompere o rompere palestra della giungla palestra della giungla pesante pesante libreria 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 triste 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 raccogliere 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 estendere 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 dettaglio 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 cintura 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 paracadute paracadute portafoglio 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 armoni armonia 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 unico único unico unico fazzoletto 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 triste triste raccogliere raccogliere estendere estendere dettaglio dettaglio cintura cintura paracadute paracadute portafoglio portafoglio armonia armonia unico unico fazzoletto fazzoletto poltrona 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 familiare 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 RECOMANDARE? SCALATA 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 MENTE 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 PARTE INFERIORE PARTE INFERIORE PARTE INFERIORE PARTE INFERIORE CASERMA DEI POMPIERI CASERMA DEI POMPIERI CASERMA DEI POMPIERI CASERMA DEI POMPIERI SPECE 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 STADIO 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 LABORATORIO DI SCIENZE LABORATORIO DI SCIENZE LABORATORIO DI SCIENZE LABORATORIO DI SCIENZE coltrona familiare raccomandare scalata mente parte inferiore caserma dei pompieri specie specie stadio laboratorio di scienze influenza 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 gattino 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 costoso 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 carter cavalleria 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 decente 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 distruggere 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 telefono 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 nido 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 terribile guanti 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 influenza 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 gattino gattino costoso costoso cavalleria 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 decente decente distruggere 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 Terribile. Guanti. Guanti. Mago. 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 Regalo. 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 Farmacista. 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 Indossare. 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 Tovagliolo. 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 Lombrico. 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 Calcio. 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 Festival. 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 Nebbioso. Nebbioso Immaginare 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 Mago Regalo Farmacista Indossare Indossare Tovagliolo Tovagliolo Lombrico Lombrico Calcio Calcio Festival Festival Nebbioso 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 Immaginare Immaginare Falco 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 Zanzara Zanzara Ruscello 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 Percento Percento Per cento Soggiorno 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 Proprietà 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 Servizio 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 Pumulto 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 Unghia del piede Falco Zanzara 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 Ruscello Ruscello Per cento Per cento Per cento Soggiorno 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 Servizio Servizio Pumulto Pumulto Storia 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 Unghia del piede Unghia del piede Flauto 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 Salegname Salegname Falegname Curva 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 Orologio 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 Seme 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 Benedire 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Vecchio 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 Pesso Coperta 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 Viso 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 Flauto Falegname Curva Orologio Orologio Seme Seme Benedire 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Coperta Coperta Viso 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 Vaso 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 Asciutto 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 Vantaggio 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 Esploratore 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 Capelli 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 Sacro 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Conno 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 Vaso vaso asciutto asciutto lavastoviglie lavastoviglie vantaggio vantaggio notte notte esploratore esploratore capelli capelli sacro negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi conno conno medusa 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 combattimento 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 Bellezza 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 Trasmettere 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 Contento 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 Piscina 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 Unanime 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 Indietro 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 I negozi. Eleganza. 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 Medusa. Medusa. Combattimento. Combattimento. Bellezza. Bellezza. Trasmettere. Trasmettere. Contento. Contento. Piscina. Piscina. Unanime. Unanime. Indietro. Indietro. I negozi. I negozi. Eleganza. Eleganza. Casco. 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 Memoria. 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 Sommario. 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 Incidente. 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 Filma. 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 Settembre. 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 Verdure. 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 Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Sospetto. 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 Documentario. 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 casco memoria sommario incidente film settembre verdure negozio di scarpe negozio di scarpe sospetto sospetto documentario documentario per conto per conto per conto per conto il petto il petto il petto il petto fotografo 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 pistone pistone d'acqua pistone d'acqua pistone d'acqua libellula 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 piedi eterno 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 destino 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo violento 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 per conto per conto il petto il petto fotografo fotografo pistola d'acqua pistola pistola d'acqua libellula libellula piedi piedi eterno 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 destino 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 in ritardo in ritardo violenta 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 sguardo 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 toro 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 cameriera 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 trimestre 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 insetto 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 tensione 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 moneta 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 gesso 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 bomba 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 motoscafo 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 sguardo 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 toro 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 cameriera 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 trimestre trimestre insetto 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 gesso bomba motoscafo eseguire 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 formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica mummia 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 droghiere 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 stagno preoccupato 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 animale animale domestico animale domestico animale domestico animale domestico unificare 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 Macchina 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 Già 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 Eseguire Eseguire Formazione scolastica Formazione scolastica Mummia Mummia Droghiere Droghiere Stagno Stagno Preoccupato Preoccupato Animale domestico Animale domestico Unificare Unificare Macchina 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 Già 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 Bianca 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 Entrata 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 eh Sospiro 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 spingere strumenti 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 continua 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 biglietto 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 dire una bugia dire una bugia dire una bugia dire una bugia fegato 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 passatempo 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 bianca bianca entrata entrata sospiro sospiro spingere spingere strumenti strumenti continua continua biglietto biglietto dire una bugia dire una bugia fegato fegato passatempo passatempo timido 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 critica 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 membro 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 sorella un milione un milione un milione un milione ipocrisia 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 marzo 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 maiale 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 MEMBRO Sorella Un milione Un milione Ipocrisia Centimetro Marzo Fumo Maiale Maiale Scogliera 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 Vigore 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 Ambulanza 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 Infermiera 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 Famiglia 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 Superstizione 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 Cazzo. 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 Coscienza. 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 Forbici. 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 Gola. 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 Scogliera. Scogliera. Vigore. Vigore. Ambulanza. Ambulanza. Infermiera. Infermiera. Famiglia. Famiglia. Superstizione. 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 Cazzo. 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 Coscienza. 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 Forbici. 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 Gola. Gola. Altezza. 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 salvare tetto tetto sollevamento pesi assonnato assonnato salute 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 speciale speciale parallelogrammo parallelogrammo collana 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 giorno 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 altezza altezza salvare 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 tetto tetto piccolare sollevamento pesi sollevamento pesi assonnato assonnato saluto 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 salute speciale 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 Vicino Due Due Giustizia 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 Nonni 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 Presente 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 Municipio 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 Monopolio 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 Galleria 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 Orso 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 Elemosinare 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 Vicino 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 Due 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 Di Giustizia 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 Municipio. Monopolio. Monopolio. Galleria. Galleria. Orso. Orso. Elemosinare. Elemosinare. Strumento. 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 Infastidire. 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 Coro. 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 Piovoso. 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 Inventare. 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 Fulmine. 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 Difficile. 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 Oro. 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 Tromba. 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 Cortile. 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 Strumento. Strumento. Infastidire. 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 Coro. Coro. Piovoso. Piovoso. Inventare. Inventare. Fulmine. Fulmine. Difficile. Difficile. Oro. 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 Tromba. Tromba. Cortile. Cortile. Arroporto. Oro. Arroporto. Arroporto. Gamma. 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 Gamma Corpo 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 Giacca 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 Energia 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 Rinascita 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 Permettere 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 Estate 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 Disprezzo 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 Abilità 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 Aeroporto Gamma Gamma Corpo Giacca Giacca Energia Rinascita Permettere Permettere Estate Estate Disprezzo Disprezzo Abilità Abilità Parikki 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 Rospol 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 Osso Osso Tempo Meteorologico Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Grande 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 BIRTU virtù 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 sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle aritmetica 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 orgoglioso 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 sveglio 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 rospo osso osso tempo meteorologico tempo meteorologico grande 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 virtù virtù sedia rotelle sedia rotelle aritmetica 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 orgoglioso orgoglioso sveglio sveglio turipano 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 regola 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 Ape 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 Coscia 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 Marina militare Marina militare Marina militare Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Unione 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 Soggetto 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 Massimo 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 Cucchiaio Tulipano Regola Ape Coscia Marina militare Due terzi Due terzi Unione Unione Soggetto Soggetto Massimo Massimo Cucchiaio Cucchiaio Ansioso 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 Completare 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 9 9 9 9 riuscito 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 commedia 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 pan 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 presidente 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 guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno insetti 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 Catturare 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 Ansioso Ansioso Completare Nove Nove Riuscito Commedia Commedia Pan Pan Presidente Presidente Guardati intorno Guardati intorno Insetti Insetti Catturare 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 Fantasma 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 Accedere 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 Regno Caffettiera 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 Esercizio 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 Correre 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 Ping pong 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 Strato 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 ragno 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 letteratura letteratura fantasma fantasma accedere accedere regno regno caffettiera esercizio esercizio correre ping pong ping pong ping pong strato strato ragno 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 disagio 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 agosto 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 definizione camion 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 infanzia farmacia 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 una tavoletta una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato generosità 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 Mercurio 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 Colpa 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 Disagio Disagio Agosto Agosto Definizione Camion Camion Infanzia Infanzia Farmacia Farmacia Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Generosità Generosità Mercurio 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 Colpa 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 Museo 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 Paese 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 Crimine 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 Deluso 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 Valle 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 Animali marini Animali marini Animali marini Animali marini Dente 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 Recuperare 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 Cabelletta Cabella Cobb Cabelletta Cabelletta Museo Paese Paese Crimine Deluso Valle Valle Animali marini Dente Dente Recuperare Recuperare Vedere Vedere Cavalletta Cavalletta Silabare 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 Smettere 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 Ospedale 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 Primo Passaggio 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 Scambio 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 Creativo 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 Asta porta bandiera? Asta porta bandiera? Asta porta bandiera? Asta porta bandiera? Lavaggio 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 Spalla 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 Sillabare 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 Smettere Smettere Sillabare Ospedale Ospedale Primo Primo Passaggio Passaggio Scambio Scambio Creativo Asta portabandiera Lavaggio Spalla Spalla Rivoluzione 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 Cafetteria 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 Inserisci. Pomeriggio. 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 pomeriggio aprile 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 comando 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 bagno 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 congelamento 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 boxe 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 pantaloncini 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 rivoluzione rivoluzione caffetteria caffetteria inserisci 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 pomeriggio pomeriggio aprile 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 comando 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 bagno bagno congelamento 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 caracetteria Boxe Pantaloncini Pantaloncini Dicembre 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 Solino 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 Cravatta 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 Base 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 Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Medicina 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 Pavone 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 Dentista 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 Lago Architetto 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 Dicembre Dicembre Solido Solido Cravatta Cravatta Base Base Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Medicina Medicina Pavone Pavone Dentista Dentista Lago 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 Architetto Architetto Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Cugino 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 Maise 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 Sbucciare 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 cappotto leone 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 cura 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 emozione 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 fretta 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 biografia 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti cugino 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 mese mese sbucciare sbucciare cappotto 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 leone leone cura cura cugino emozione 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 pollo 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 cugino violino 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 ょ ili veicolo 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 o soleggiato ombrello ombrello violoncello finale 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 flip veicolo veicolo martedì soleggiato soleggiato ombrello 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 violoncello violoncello finale finale calcolatrice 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 suolo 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 diapositiva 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 problema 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 flusso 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 al giorno d'oggi al giorno d'oggi al giorno d'oggi al giorno d'oggi pratica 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 e' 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 Esempio Naso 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 Disonore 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 Calcolatrice Calcolatrice Suolo Suolo Diapositiva Diapositiva Problema Problema Flusso Flusso Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Pratica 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 Esempio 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 Naso Naso Disonore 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 Sopracciglio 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 Sete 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 Tric хочу Trucco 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 autobus liscio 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 vampiro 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 un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe pescatore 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 compositore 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 sopracciglio sopracciglio sete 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 scienziato scienziato trucco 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 autobus autobus liscio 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 vampiro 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 un paio di scarpe mercato un paio di scarpe un paio di scarpe pescatore pescatore Compositore Compositore Metro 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 Pericoloso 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 Prosa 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 Adulto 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 Vita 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 Elefante Elefante Giovanile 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Credenza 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 Scuola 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 Metro metro pericoloso pericoloso prosa adulto vita elefante giovanile rendersi conto credenza credenza scuola scuola basso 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 gloria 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 campione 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 corsa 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 spazio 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 palcoscenico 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 Veloce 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 Formaggio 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 Formica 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 Piatto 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 Basso Basso Piatto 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 Spazio Spazio Palcoscenico Palcoscenico Veloce Veloce Piatto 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 Motivo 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 Piatto Negozio Piatto Piatto Negozio Piatto Cervello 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Autista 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 Splendere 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 Orizzonte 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 Impulso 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 Motivo Motivo Inquinnamento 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 Negozio di animali Negozio di animali Onda Cervello Congratularsi con Autista Splendere Orizzonte Impulso Spirale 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 Hanima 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 Uva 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 Modalità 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 Matrimonio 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 Superare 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 Male male alto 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 andare in barca andare in barca magia magia spirale spirale anima anima uva uva modalità modalità matrimonio matrimonio superare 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 male male alto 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 andare in barca andare in barca andare in barca bagnato passero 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 nave nave sopra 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 sociale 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 impiegato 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 sorpresero sorpreso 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 Navicella spaziale Macellaio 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 Carota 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 Bagnato Passero Nave Nave Sopra Sopra Sociale Sociale Impiegato Impiegato Sorpreso Sorpreso Navicella spaziale Navicella spaziale Macellaio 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 Carota Carota Messa a fuoco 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 Ancora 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 Drago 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 Poco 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 Pace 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 di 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 negozio di caramelle negozio di caramelle negozio di caramelle negozio di caramelle posto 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 messa a fuoco messa a fuoco cucinare cucinare ancora ancora kiwi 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 drago drago poco poco pace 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 di di negozio di caramelle negozio di caramelle posto posto alga marina piccione piccione brutto brutto succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia accadere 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 fratello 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 tirare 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 piacere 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 attenzione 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 cammino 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 alga marina alga marina piccione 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 brutto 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 succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia fratello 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 tirare cammino cammino Cappello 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 Pubblico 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 Lusso Lunghezza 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 Stella Marina Stella Marina Stella Marina Stella Marina Rivista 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 Medio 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 Guardia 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 DiSporre disporre Gona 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 Cappello Pubblico Lusso Lunghezza Lunghezza Stella Marina Stella Marina Rivista Rivista Medio Medio Guardia Guardia Disporre Disporre Gona Gona Semaforo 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 Volere Volere Enorme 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 Dolorante Dolorante Storico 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 Tosse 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 Compasso Compasso Risolvere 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 Arma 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 ritmo ritmo semaforo volere volere enorme enorme dolorante storico storico tosse tosse compasso compasso risolvere risolvere arma arma ritmo ritmo scheletro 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 Ghiglio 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 Caricatura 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 Oncia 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 Passo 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 Speziato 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 Attività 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 Urano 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 Raccolto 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 Governo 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 Scheletro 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 Ghiglio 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 Caricatura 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 Oncia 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 Passo Passo Speziato Speziato Attività Attività Urano Raccolto Raccolto Governo Governo Stella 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 Arba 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 Suola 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 Borsetta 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 Qualità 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 Cestino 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 Nucleare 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 Sera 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 Dente di leone Dente di leone Dente di leone Dente di leone Terzo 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 Stella Stella Arpa Arpa Suola Suola Borsetta Borsetta Qualità Qualità Cestino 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 Nucleare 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 Sera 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 scienza faro faro rabbia foca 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 disastro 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 giuria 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 quartiere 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 commento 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 concorso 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 irritato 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 scienza scienza faro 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 rabbia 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 foca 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 vicino tom com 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 concorso concorso irritato irritato qualche volta qualche volta qualche volta ventunesimo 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 labbro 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 colpire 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 centesimo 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 corallo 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 maglione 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 ovale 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 barriera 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 vela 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 ventunesimo labbro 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 colpire maglione corallo Corallo Maglione Maglione Ovale Ovale Barriera Barriera Vela Intelligente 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 Guadagno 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 Nessuno Boschi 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 Recinto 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 Ingegnare? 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 Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Cassetto. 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 Teatro. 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 Intelligente. Intelligente. Guadagno. Guadagno. Ora. Ora. Nessuno. Nessuno. Boschi. Boschino. Recinto. Recinto. Ingegnare? Ingegnare? Far cadere. Far cadere. Far cadere. Cassetto. Cassetto. Teatro. Teatro. Chiuso. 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 giallo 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 mescolare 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa volare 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 futuro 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 burro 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 solitario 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 svelare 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 individuare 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 Mescolare. Mescolare. Vicino di casa. Vicino di casa. Volare. Volare. Futuro. Futuro. Burro. Burro. Solitario. Solitario. Svelare. Svelare. Individuare. Individuare. Quantità. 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 Negocio di verdure. Negocio di verdure. Negocio di verdure. Negocio di verdure. Tradizione. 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 croco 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 vacanza vacanza pieno gestire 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 minuto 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 capitale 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 quantità quantità negozio di verdure tradizione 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 stanco stanco croco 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 vacanza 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 pieno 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 gestire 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 minuto minuto capitale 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 xilofono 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 predire nevoso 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 tacquino taccuino bersaglio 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 matita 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 umidità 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 ventoso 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 contadino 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 corso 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 xilofono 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 predire predire nevoso nevoso taccuino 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 bersaglio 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 matita matita flacce umidita umidita Noah silio Esagliat sol Montoso Contadino Contadino Corso Corso Fabrica Fabbrica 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 Attacco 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 Vivace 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 Economico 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 Fiume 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 Mobilia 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 Manzo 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 Giro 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 Maschio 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 Complesso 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 Fabbrica Fabbrica Attacco Attacco Vivace Vivace Economico Economico Fiume Fiume Mobilia Mobilia Manzo Manzo Giro Giro Maschio Maschio Complesso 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 Trasporto Guaio Guaio Incontrare Incontrare Tema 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 Conquista Conquista Maglietta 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 Grigio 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 Seminterrato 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 Teoria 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 Trasporto Trasporto Guaio Guaio Incontrare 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 Tema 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 Banca Banca Conquista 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 SEMINTERRATO HOTEL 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 AMARO AMARO ONESTO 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 RELIQUIA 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 FORNO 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 ARCOBALENO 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 maleducato fumo fumo profumo foto foto onesto reliquia forno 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 arcobaleno arcobaleno maleducato maleducato fumo fumo profumo profumo foto foto avventura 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 omestà omestà onestà tenere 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 universo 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 trasmissione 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 importante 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 batteria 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 un paio un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni marciapiede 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 fresco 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 avventura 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 onestà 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 tenere bonificato un forno un forno un forno e un forno Importante Importante Batteria Batteria Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Marciapiede Fresco Fresco Frutta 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 Gufo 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 Linea Zig Zag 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 Negozio di fiori Gallina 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 Polo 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 Perficionare Perfezionare Perfezionare Dolore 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 Riga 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 Povero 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 Frutta Frutta Gufo Gufo Linea Zigzag Linea Zigzag Negozio di fiori Negozio di fiori Gallina Gallina Polo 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 Perfezionare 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 Dolore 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 Riga Riga Povero Povero Intuizione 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 Bruciare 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 Inquinare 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 Media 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 Oceano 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 Annual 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 Chiamata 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 Ricco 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 Pesare Capo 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 Le Buen Amico clip Il ент A inquinare media oceano annuale chiamata ricco pesare capo capo fisarmonica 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 violenista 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 abolire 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 Possibile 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 Professore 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 Esplorare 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 Larghezza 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 Nonno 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 No Toccare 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 soggezione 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 fisarmonica fisarmonica violonista violonista abolire abolire possibile possibile professore professore esplorare esplorare larghezza larghezza nonno nonno toccare toccare soggezione soggezione all'uno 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 pericolo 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 succo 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 calzini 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 vincere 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 gennaio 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 forza d'animo forza d'animo forza d'animo forza d'animo psicologia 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 pulsante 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma agon a l'unno pericoli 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 succo Succo Calzini Vincere Gennaio Gennaio Forza d'animo Psicologia Pulsante Gomma per cancellare Gomma per cancellare Sacrificio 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 Autore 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 Polpo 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 Preda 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 Febbraio Febbraio Cose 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 Interesse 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 Carità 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 Metà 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Sacrificio Sacrificio Autore Autore Polpo Polpo Preda Preda Febbraio Febbraio Cose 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 Interesse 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 Carità Carità Metà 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 Il quarto Il quarto Il quarto Pietra Pietra Normale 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 A Distanza A distanza. Autopompa. Di sicuro. Mento. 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 Benessere. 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 Favore. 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 Uniforme. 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 Cancello. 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 Pietro. Pietra. Normale. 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 A distanza. A distanza. Autopompa. Autopompa. Di sicuro. Di sicuro. Mento. Mento. Benessere. Benessere. Favore. Favore. Uniforme. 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 Assedio. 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 Orsacchiotto di peluche. Orsacchiotto di peluche. Orsacchiotto di peluche. Quattro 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 Volo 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 Resistenza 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 Lontano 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 Funilia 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 Cupista Cupista positiv praised Cupista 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 hamyagra autunno assedio orsacchiotto di peluche quattro volo resistenza lontano funivia funivia cometa hanadra hanadra autunno scopo scopo mela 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 rango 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 un barattolo di marmellata un barattolo un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata pentirsi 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 pianta in profondità in profondità in profondità cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato superficiale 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 contrasto scopo mela rango un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata pentirsi pianta in profondità cartone animato superficiale contrasto orrore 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 interruttore della luce interruttore della luce notare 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 lode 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 un osicista un osicista un osicista un osicista insistere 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 credere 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 difficoltà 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 girasole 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 danno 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 orrore orrore interruttore interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce notare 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 lode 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 musicista musicista insistere insistere credere credere difficoltà difficoltà girasole girasole danno danno decennio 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 azienda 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 bronzo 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 sia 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 camp campo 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 lavello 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 decorare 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 Cercare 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 Tempo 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 Ballerino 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 Decennio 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 Azienda Azienda Bronzo Bronzo Zia Zia Campo Campo Lavello Lavello Decorare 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 Cercare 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 Tempo Tempo Ballerino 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 Scuolabus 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 Straripamento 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 buio plastica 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 negozio di vestiti negozio di vestiti negozio di vestiti arresto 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 pizzico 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 space shuttle space shuttle scuola bus scuola bus scuola bus millimetro millimetro straripamento straripamento posteggio dei taxi posteggio dei taxi buio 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 plastica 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Arresto Arresto Pizzico Pizzico Supermercato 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 Economia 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 Utile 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Squillare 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 Mostrare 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 bestia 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 poliziotto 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 sopravvivere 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 cento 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 supermercato supermercato economia economia utile utile la minestra la minestra squillare squillare mostrare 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 bestia bestia poliziotto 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 sopravvivere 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 cento poliziotto polemic poliziotto velocina wildlife could or Speaker cantante postino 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 fusione intelligenza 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 individuale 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 guanto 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 tartaruga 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 dentifricio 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 tecnologia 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 voce voce cantante cantante postino postino fusione fusione intelligenza intelligenza individuale individuale guanto tartaruga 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 dentifricio dentifricio assomiglia a assomiglia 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 ruvido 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 Pianista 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 Tavola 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 Nuovo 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 Polmone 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 Scegliere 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 Passato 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 Dito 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 Onore Assomiglia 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 Ruvido Ruvido Pianista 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 Tavola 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 Nuovo Nuovo tasse Pianista Polmone Pianista Pianista Duomo Puve Pianista Polmone Dito Onore Onore Importa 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 Strega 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 Condurre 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Sala da musica Leggenda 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 Simbole Simboleggiare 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 Barbiere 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 spada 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 razzo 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 lingua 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 importa importa strega strega condurre condurre sala da musica sala da musica leggenda leggenda simboleggiare simboleggiare barbiere barbiere spada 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 razzo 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 lingua lingua 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni Bottiglia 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 Giugno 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 Elementare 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 Passeggeri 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 Struzzo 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 Omaggio Sinistra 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 Includere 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 Collina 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 Cento milioni Cento milioni Bottiglia Bottiglia Giugno Giugno Elementare Elementare Passeggeri Passeggeri Struzzo Struzzo Omaggio Omaggio Sinistra Sinistra Includere Includere Collina Collina Barca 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 Medico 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 Punto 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 Fantasia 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 Avere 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 sei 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 veleno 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 sfondo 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 contanti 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 lavoratore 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 Barca Barca Medico Medico Punto Punto Fantasia Fantasia Avere Avere Sei Sei Veleno Veleno Sfondo Sfondo Contanti Contanti Lavoratore Lavoratore Televisione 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 Guarire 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 Musicale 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 Nascondere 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 Altalena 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 Tempestoso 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 Ostacolo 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 Latte latte ricordare mercoledì televisione guarire musicale nascondere nascondere altalena altalena tempestoso ostacolo latte latte ricordare ricordare mercoledì mercoledì doccia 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 sarto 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 gusto ciotola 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 aspettarsi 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 gravitazione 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 animali fiori aiuto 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 tostapane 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 doccia sarto sarto aspettarsi gravitazione gravitazione animali animali fiori fiori aiuto aiuto tostapane tostapane libertà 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 romanziere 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 semplice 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 atteggiamento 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 Divario Progetto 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 Stile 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 Emergere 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 Giraffa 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Libertà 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 Atteggiamento Atteggiamento Divario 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 Progetto Progetto Perizzie A voce Experto So Dos ани Stile A voce alta. Caos. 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 Riserva. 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 Annuncio pubblicitario. Annuncio pubblicitario. Annuncio pubblicitario. Annuncio pubblicitario. Università. Università. Università Crisi In generale In generale Scemo Scemo Cittadina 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 Prugna Prugna Centro Centro Riserva Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Università Università Crisi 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 Cittadina Cittadina Prugna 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 Centro Centro Litro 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 Limitare Blu Pilota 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 Pubblicazione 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 Elettronico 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 Pulire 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 Periodo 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 Caldo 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 tror Caldo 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 Cordace Caldo Limitare. Blu. Blu. Pilota. Pilota. Pubblicazione. Pubblicazione. Elettronico. Elettronico. Pulire. Pulire. Periodo. Periodo. Caldo. Caldo. Cassetta postale. Cassetta postale. Pesca. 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 Ingoiare. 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 Balena. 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 Limite. Limite. limite scimmia scimmia da revisione fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana convenienza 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 diserto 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 pesca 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 ingoiare ingoiare balena balena limite limite scimmia scimmia da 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 revisione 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 fine settimana fine settimana fine settimana convenienza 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 diserto deserto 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 Grazie a tutti.